1, 2, 3, trovate, si, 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 si Buongiorno a tutti, buongiorno è state? È stato bene? È stato bene, Natalino? Dai che pian piano ci stiamo andando alla fine di questo anno, all'epoca, eh? Che dovete fare una lezione con uno scopo, aggiungere un po' di calorie, a sgrassare, stiamo avviando alla fine dell'anno, domani è il compleanno, auguri Leo, auguri Il danno si dice, eh? Perché a un certo punto si diventa un po' come le donne, un danno, sensibile all'età Qualche secondo ancora Che dite, si comincia? Lezione di part-lec, quindi lavoro, posizione di recupero che non si sa bene dove sono, chi sono, non sei assolutamente a fiammarle Una lezione che mi è venuta un po' più lunga, qualche minuto, ma è lo scopo per cui la facciamo, diciamo che va bene così 52 minuti di lezione, recupero per stretching Il filo conduttore della lezione è il solito duello, la sfida che fai con te stesso In questo caso anche con i dolci, quando mangiare Con la forma Lascia andare le braccia lungo il corpo Ascolta Morbidi eh Ascolta Abbiamo detto un duello A riuscire a trattemersi o un altro meno Arrivare a un compromesso Non riesco A ripulire A ritornare in forma Impegnandomi nell'attività sportiva Qualunque questa sia Chiudi gli occhi Espira Espira Allora Bene Bene Spira Spira Bene Spira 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 Ascoltati Si va? Voce e musica come vanno? Guardi lì, andiamo in tutto il tempo che vogliamo Sessi di colpa Calcurante Oggi il controbiettivo potrebbero essere sufficienti i sensi di colpa Quelli che vengono da un menù ricco La tavola è divisa con amici, sono uochi, parenti Si vanno un po' particolari Allarga le mani, più lì Le soli attraverso uno schermo Se lo ricorderemo E anche parecchio Speriamo che il prossimo anno Vi dia la libertà anche di portare in palestra Respiro e chiudo Ascolto Sempre le stesse raccomandazioni 30 secondi 30 secondi Primo tratto fuori sella Prendiamo il cuore per una mano Prendiamo il cuore per una mano E lo portiamo Ascolta Aggiusta Prendiamo il cuore per una mano Se ti serve o più Che stare più con il cuore fuori sella 15 secondi 75% Eccoli 3 2 1 Piazza Bello, eh? Appoggiavi Pensa quanta energia hai O se va buio pieno Voglio andare dove vuoi Puoi spingere forte sull'acceleratore Respira 3 2 1 Sella Apri Respira 30 secondi in sella Rimetti a posto Intanto controlla Il respiro che comincia a dominare 15 secondi Lo rifacciamo Uguale, uguale Il solito Dette in più Comincia a chiudere Ancora E ancora E ancora Piazza Spingi, eh? Spinta Trazione Armonia Armonia Quando ti debiti con cura A fare le cose 15 Concentrazione Andiamo, eh? 3 2 1 Sella Apri Espira Un goccio d'acqua Un goccio d'acqua la strada che cambia lavoro intervalli tanto lavoro e tanto recupero questa volta cerchiamo di non scendere si entra in sella e si tiene ok prendo i tuoi battiti e li tengo poi altri due costruisco la mia scaletta vado a arrivare in alto 4x4 eh un rilancio poi tengo prova a non avvire se riesco strigo due millimetri dai cercalo ci sei aumenta ancora 4x4 3x2 1x l'ultimo tallone in basso chiudi vieni respira come stai? senza toccare il cambio solo velocità 3x2 1x4 3x2 2x1 1x4 5x2 1x4 sella calore chiudi vieni si sale? eh? si sale? 4x4 ancora sella apri respira 10 secondi legati al treno capensi in crisi mani lunghi stringi concretizza alterna sensazione il respiro scomodo lo vedo lì lo faccio crescere stringi se puoi calore in basso isola i quadricipiti usa i glutei femorali dai 15 15 teniamo su teniamo alto il livello 5 allarga le mani apri respira ascolta rientra nel mio goccio appena puoi il 75% 6G alletra cingelito 6G spinta trazione più di sede ancora si 3 3 la posizione di dover uscine per esigenza 6G 3 2 1 esci respira appena ne hai l'opportunità l'occasione sfrutta un goccio d'acqua rubato il corpo che mi aiuta respira bastano un paio di battiti a volte e poi lì la tua combinazione ok sfrutta trazione pensieri cuore tutti per la mano insieme occhio adesso sella si chiude perché se lui è più bellante rientra dall'uvi e chiudi momento come va cercare di farla il più vero possibile traistrutto dalla strada quella lì un pizzico di paginazione la lice ce l'hai giudì basta soltanto volerlo con prima con il peso con il peso del corpo alleggerisco un po' respiro e con il peso del peso sicuro aspettando tempi migliori strade migliori voglio respirare ancora voglio che il corpo mi aiuti mani lunghe stand in moto respiro senti com'è eh meglio il peso le braccia respiro un po' Vedi secondi. Prendi il problema di spila. Vedi il problema di spila. E poi le palpite. Tres. Tres. Uno. E, da. Rammelé. apri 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 respira chiudi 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 fuori 75-80 ce ne saranno quindi cominci a pensarci come avere un po' di difficile in mano cominci a pensare al numero o al colore 3 2 1 allunga 90 secondi resti i seti chiusi la strada si alza il ritmo non lo merdi chiudi arregla talloni segnino schiava il segnino quando senti che non ce la fai più un po' di avanti 12 secondi pieni 45 secondi 45 secondi 6 penultimo intirimento 6 chiudi treza se lo facciamo lo portiamo sul rosso aumenta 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 15 soltanto sedere chiudi gli occhi spicci sella apri temati un attimo ascoltami il cuore il respiro come va sta posto primo obiettivo prima stiglia primo numerino quello che vuoi spazio anche soltanto una insieme intanto la guardia se ci ne hai già uno guardia dietro ci siamo vediamo sul cuore chiudi e andiamo i big floyd un po' contaminata mamma mia fatti portar via sei dall'altra parte se no domani è il tuo compleanno quindi ho scelto un po' di canzone che ascoltavo come ero più giovane quando avevo 18-20 anni avevo il tuo fan e poi cassetta in macchina è stato difficile scegliere perché non avevo tanta bella musica una lezione dura 50 minuti quindi mi sono affinato a loro tutte le casse di Montanelli da Ritti di Big Floyd e datti un momento di recupero ogni volta che sentirai questa canzone si recupera sella attivo passivo che sia hai capito? ci siamo che poi non è altro che portarti di sotto con il cuore nella tua condizione di base la tua combinazione stringi inizio non dica messo soltanto il fisco a te stringi inizio si però servono per portarti via poi ci sono gli altri spero che vi spingano dal sendino insieme alla musica vai gianto 8 3 2 1 andiamo serla più serla più bene set Sella, ancora Dai Primo track, monte Sella, chiudi 3, 2, 1 Sella, monte Gli occhi Siete Accelera Accelera Sella Spingi Spingi Mantieni Talla i passi Respira Vedi un goccio Ancora Non guardare Tanti obiettivi abbiamo detto Buone volta Lancetta sul rosso Vuol dire che sono al massimo Quasi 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 Tanti obiettivi Apri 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 Un paio di respiri profondi Un paio di respiri profondi Ci riproviamo Chiudi Accelera Sella Chiudo E tengo Chiudi ancora Allunga Allunga Adesso Accelera Accelera Pronti Accelera Pronti Sella Chiudi Le braccia Talloni Talloni Ah Venti Sto spegnitando Apri Quindici secondi Chiudi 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 anche gli occhi La senti la mano sul scendino La senti Certo secondi Secondo obiettivo Stringo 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 Andiamo Stringo Certo Qui Anche Inchiuscendo Con accelerazione Finale Ok Ti ritenco La strada Stringo Che rimangono qui Con una braatura Chiudi Anche se la strada cambia un rullo compressore dai non mollare ci siamo? si parte da lontano tornate 30 secondi più lì andiamo gli occhi si cominciano a lungare alla tua maniera vieni 15 secondi vieni fuori adesso accelera 3 2 1 basta apri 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 sigla X respiro lo so che vorresti ripartire recupera e avrai bisogno più amanti da biretta voglio finire le gambe questo sì fermare il cuore per una sentata per cento più di lì lascia andare la mente lasciate che vada ad aggrapparsi alle note musicali questa A nevita la buona così l'ho già differenza la portata e non è da lì però èty e avrà lasciato il disegno salvato sulla pelle chiudi, chiudi gli occhi, piano piano, senza cosa riscalcio, alla vecchia maniera, come facciamo i ciclisti per gli vieni, quelli che arrivano i copertori, addosso, tenisci da 25 piedi, senza tanti fronteri, sella, apri, rimani su, chiudi, appoggiati dolcemente, cerca di prendere il ritmo, ma soprattutto senti, parlavamo di duello all'inizio, il duello con noi stessi, le nostre tentazioni e il nostro controllo, che sono sempre lì, chiudi. 29 minuti di lezione, le vibrazioni, chiudi. che cosa va a toccare questa truffa, su quali quante sta saldellato, stringi, la condizione dove basta lo schiocco di dita, un colpetto di sperone, chi sei? Ormai dovresti conoscerla. 15 secondi. Ascolta. È il tuo momento. Ci siete, eh? Andiamo. Facile, eh? Senti. Ecco a cosa serviva il recupero più lungo, per partire di slancio, con il sorriso. 45 secondi. Chiudi. Fermati lì, eh. 80 per cento. 15. Come prima, prendiamo confidenza di nuovo. Sella, meno uno. Respiro. Bevo. Chi siamo? Stringo. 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 30 secondi ancora. Dai. Resisti. Dì che proprio non ce la fai. Dì che proprio devi scattare avanti. Con le mani lunghe. Eh? Stringi. Ascolta. Ascolta. 90 secondi. 90 secondi. Senti come va. Senti come gira. 60. 60. 60. Teni, eh. Teni. 30 secondi. 15 Riena, apri Occasione da prendere al volo Come rifornimenti tutta la strada Vai, prendi Vedi, asciugati Lo senti? Lo senti dentro? Perché quello che sta Lo fa dentro Chiudi Le vibrazioni Un po' la frecch Montagne Se lo dì Rangite Senti, montagne Chiudon Resiston Senti Senti Tutto l'addome Viacca 80% Non me ne accorgo Sono a casa mia Dai, alluga 60 secondi Senti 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 Odio Che c'è soltanto L'occasione di rimesso Tra la rampa E l'altra I famosi 15 secondi Senti Tutta l'occasione Tutta l'occasione 2 1 Sella Apri Respira 7 secondi Così come viene Chiudo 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 Ci siamo Dai Progressione Da 90 secondi Si cresce Se senti che puoi azzardare Aumenta Aumenta Dai che ce la fai 30 secondi Senti Tieni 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 Ancora Dieci Sei Sei Tre Due Uno Basta Apri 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 Precupera Non pensare ad altro Portato a recuperare Respiro Ah Fai una sigla Terzo obiettivo Massimale Non è finita Eh Il ballo deve Giusto appunto Arrivare 37 minuti E mezzo 15 minuti Alla fine Ci siete? Come prima Chiudo E appoggio E appoggio E come un impianto di risalita Faccio la mia pista Scendo giù Arrivo a valle Poi vado Seggio via E torno in cima Riguardando la pista Penso Alle curve che ho fatto Ma se mi sono messo In una buona posizione Aero Cerco di correggere I difetti Ma resti fio Mi preparo Metalmente Voglio un'altra chance Voglio migliorare Ancora 10 secondi Sella Bevo Fortivamente Mi adatto Strico Al retro E spingo Ci siamo? Perché la strada non ha meglio Arriva e basta 3 2 1 Chiudi gli occhi E andiamo Come va? Quasi 40 minuti di dimensione 3 o' di e giri Al collo Pronti Lavoro Finalitare Sella Respiro Torno 1 In questi momenti dove Sembra che non succede niente Invece il cervello comincia a fare le valutazioni Comincia a chiudere Cerca di trovare sicurezza Chiudere Andiamo Respira Stai lì Poi si riferete alla strada Ok Sono sentiti Che non stai rischiando neanche Chiudere gli occhi E' il momento Di cominciare a pensare La componenza è segreto Qualcosa in mente Se lo senti superi E' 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 Dovino un po' 20 secondi Stella Apri Chiudere gli occhi Un goccio d'acqua Siete pronti? Stringi Chiudere gli occhi di Chiudere gli occhi di Chiudere gli occhi di Baccano circa 10 Più che alla fine Occhio adesso E' un'occasione La strada che allenta un po' Passa i dranni Con i uno Respira Vedi se vuoi Di nuovo Senti Chiudere Se no Quando quasi non me ne accorgo In vento Avete le difficoltà Perché sento che tutto Fila come volevo E' un'occasione Potrei anche Non le si può dare Ma lo faccio Alla mia maniera Lo respiro In corso d'acqua Mi basta Pronti? 3 2 1 Rally Meno 1 Chi sei? Bene così è Saranno mica Il palettone Il palettone Il palettone I corroni I corroni Occhio adesso Strecci le mani Chiudere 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 Atteker I corroni L'injuste Chiudere Eze Tiudere Hidere vediamo che ogni giorno vediamo delle soddisfazioni schiorate il stellino allora in basso, arretra senti il calore? calore dietro leggerisci, quadricipiti 60 secondi ancora, rimani metti respira pronti? senza farteli accoggere direttamente il tuo rocchetto uno chiama i compagni loro già stanno stringi, 30 si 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 nel dubbio chiudi ancora si tenici fuori il barubbio e allunga allunga accelera ora basta basta apri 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 sono finiti i recuperi è finita la macchia è finita la macchia falso piano 2% dipendenza fortifica rocchetti da pianura non poggia 4x4 3 2 1 andiamo qui qui rilancia poi l'ecco eh stella stella roba non apri talloni obiettivo poi si attacca l'ultima rampa 4x8 stella 2% 4x8 vantaggio stella troppo 1% 5x8 1% 3x8 5x8 2% 1% 1% 6x8 7x8 7x9 7x8 7x9 7x9 7x10 7x9 8x10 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 L'ultimo Seria questa volta apri Respira 20 secondi Preparati a esplodere Costruire Accelerazione E poi running Che fugge Stringi Dai Con la testa Chiudi gli occhi Stabile Stringi Stringi il paludio Preparati Chiudi Accelera Accelera Chiudi Andiamo Andiamo Così Sì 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 Ancora Sì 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 Apri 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 Siamo arrivati alla fine L'ultimo Come state? Sì Sì Subito Sì Sono alla fine Accelerazione Sì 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 Due minuti e mezzo. Ancora. Lo so che è difficile adesso. Perché lo fai è fondamentale. Abbiamo detto per i dolci che abbiamo mangiato. Il pan forte. Stringi se puoi. Senza mollare neanche un metro. Mi aggrappo con le unchi alla strada. Fuori. Sì. Viena, eh. Viena lì. Sono lì. Con la testa. Sono lì con il cuore. Sono lì con il mio motore. Senti come gira. Chiudo. Sì. Vien. Sì. Ora con lo che volevo. Ora con lo che volevi. Sì. E via. Non mi serve altro. Sì. Ci vuole il concorrente segreto. No. Ci vogliono gli spinaci. Qui. Allora di. E vuole questo dato così. Sì. Cio degli occhi. C'è bisogno che non pensi a niente. Anima e cuore. Quello che viene da dentro. Stringi i nostri pedali. Stringi. Cominciano ad allungare. Siamo alla fine. Trento secondi. Alla tua maniera. Dai. Quindici. Iniziano ad allungare. Adesso. Dai, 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 dai. Dai, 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 dai. Basta. Senti con me. Chiudi gli occhi. Come viene da dire che non senti niente? Che non senti qualcosa? È così? Buongiorno. Oh. Oh. Passeggio. Chiudi. Lascia andare. Vive l'animo. Abbassare la vetravina. Senti com'è. Mamma mia! Mamma mia! World won't get no better If we just let it be No, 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 no World won't get no better I gotta be here Just you and me Let's go Let's go Padre Staccati da valore Let's go Let's go Le gambe, incluso di questo pezzo meraviglioso Cambio Cambio Do it every time Leggo la fuori le mani Inizia a fermare le gambe Un po' il tasto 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 Spiro Fuori Ancora uno Fuori Poi ancora uno Unisco Giro il palme fuori Allungo bene Continuo a respirare Un po' il tasto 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 Mi alzo i piedi e lascio che l'uomo si capisce che è la cavola per un po', che mi coccoli ancora un po'. Mezzo giro. Parola. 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 e scendo e gli olivi le occhie ha leggermente flesse per cui fuori spalanco le braccia respiro e rattenco stengo le ginocchia e abbasso svuoto completamente e spiro di nuovo siamo a casa spero che vi siate divertiti e che insieme abbiamo bruciato un po' di calorie in esubero tutto di questi giorni di festa ci vediamo all'anno nuovo sperando che il 2021 sia notevolmente meglio nel 2020 è sempre un immenso piacere tanti auguri buon anno buone feste è sempre un immenso piacere ciao